Nuovo video in GTA V con le gare, vi basta pensare che rinizia tutto con la panto Bene, sento molta febbre il torneo E continuo per chi si fosse perso il precedente video del bellissimo elenco partite di Marci Fine, se non sapete di cosa sto parlando andatevi a vedere il video perché è indescrivibile Io ne facciamo l'altro che inizierei un torneo È giusto, è giusto Raga sono andata oltre il tubo Cosa? Cosa? Chi? Raga io non ce la faccio Raga, quitto Dai raga, questo è facile Io ho la prossima roba che sbaglio quitto, ve lo giuro, non faccio più sto video Caduto Bisogna andare Devi andare sopra, piano piano Ma io ho le mani che mi sudano dallo stress di queste gare, non hai idea Ho il joystick con le mani tutte sudate, Mark Porca miseria Caduto giù Dallo stress che mi stanno provocando queste gare Calma, calma Fere, calma, bisogna stare tranquilli Questo è facilissimo, raga, di gare, per favore Marci, anzi Non vi confondo ormai Non capisco più nulla Io sto zitto Dove devo andare ragazzi? Su Ma che cavolo Sono tutti zitti, isterici, pazzi E non riesco a fare neanche le cose più semplici ormai Ma Marci, da quanto è bloccato in quella rampa? Da adesso No, cadi giù allora Eh, cadi anche te No Brutale Vai Fere Vai Fere Non mi fate cadere, vi prego Ah, Steph, si sta bene Sì, sì L'ha bugato da sotto Allora Ah, ok Io lo vedo qua Guarda, lo vedo qua Ah, poi devo tornare indietro, ok? Quindi me l'ha pure bugato No, ragazzi, non l'ho preso Ma Marci, cos'hai cercato oggi? Mappe con checkpoint bugati? Cioè, come li trovate? Boh, io ho preso le più valutate qualcuno ho preso Allora Si vede Vai Marci Steph, però devi parlare No, no Non puoi farmi Sì, devi andare di qua No, no, no Il mio unico scopo è battere quel cane che ha scelto le gare, fine Che non è Marci Che non è Marci Vabbè, sono caduto giù, bello Allora Calma, ragazzi Calmi Si può fare No, mi è incastrato No, non mi far cadere, non rifaccio tutto Ti è andato oltre? No, ragazzi, ma non si può far così schifo Ti prego No, raga, io non Sto per abbandonare, raga Non lo dico Non abbandonare, dai Cioè, ho i checkpoint bugati, spono dove non dovrei essere Devo faticare quattro volte tanto È finito tanto adesso, Fere Ma è dove? È finito, dopo questo Che si sta disperando tanto quanto me È quasi finito Eh, ma raga, voi due siete scarsi È come io su Fortnite No, raga Dai, Fere, cioè, Stef, è facile questo pezzo Io non lo direi con tutta questa leggezza Io non faccio più questo video, Stef Finiscitelo da solo Però non prenderla con me Sì, me la prendo con te Cosa vuoi? Chi è che ha detto a Marci Trova delle gare Tu, quindi è colpa tua Ma sai La speranza è l'ultima a morire nella vita Chi fa da sé fa per te Prossima volta le cerca di Mark Sì Facciamo la compilation Dei cercatori di gare Vediamo chi è che le fa peggiori Tanto Secondo me è il fatto di trovare delle gare su PC Il problema Calma Calma Vaga, non riesco più a vivere Ve lo giuro Ma scusami Ma tu che programmi le gare Sì Ma perché ci devi mettere un acquedotto Dentro a una rampa Cosa ti viene nel cervello Un acquedotto? C'è una roba qua Dell'acqua Dove si tiene l'acqua nelle città Che è dentro una rampa E ci sbatti sopra Ma solo tu hai visto sta cosa Ah, ma quelli non devi andare Trova quella roba lì Devi passare di lato Pure Pure Io e Stef l'abbiamo fatto Raga, io non so più che dire Cioè io pian piano faccio No, no C'è un silenzio disarmante Io spero che questo silenzio Silenzio faccia provare vergogna Marci Vabbè, non esagerare No, no, no Questo è il sentimento che dovresti provare Ho sbagliato Dove devo andare? Secondo me non lo può giudicare Perché c'è il tutto Adesso vince Marci Anche questa gara Perché non si capisce nulla Allora Guardatevi scendere E' la seconda che vince Ma perché queste gare le capisce sono Marci Perché le ha già fatte Ma non è vero Te lo giuro sulla mia vita Ho fatto solo questo Ho fatto Oh, te lo devo giuro sulla mia vita Ah, capisco l'acquadotto Marci Capisco Eh? No, raga Finito Non posso continuare così oggi Ha vinto Steph Guarda, fai schifo 30 secondi ragazzi Resistete 30 secondi Vi porterò alla fine di questo video Non me ne frega più nulla Votate Steph per le prossime gare Tutti assieme 3, 2, 1 Marci fa schifo Ok Non l'ha fatta nessuno Eh, ma perché non è così Non sapevamo cosa dovevi dire Non so Era quello il bello Se lo rifai magari lo facciamo Io non do Bene Raga, non Ce la posso fare Ma qua si è tutto dritto Sì, è tutto dritto Vai Certo Per adesso Eccoci Ha detto Ok Ok Ci posso stare È la prima gara normale Dopo 45 minuti Vedo cose sane Forse Marci ne ha scelto una decente Non più Porca miseria E avevo la scia Siete morti tutti? No, sono tutti Io a Marci Eh, perché ho volato Ho preso la scia No, raga Raga Eccolo qua È arrivato Sono volato Al bar Per sempre Raga, non c'è un checkpoint Non c'è un checkpoint In tutto questo wallride C'è un wallride Lunghissimo Senza checkpoint Ah, perché poi riprendo Ok Raga, sono morto No, Marci Come? No, raga Ma come non c'è un checkpoint Non c'è un checkpoint Davvero? Io ne ho preso un checkpoint L'ho finito Pere l'ha finito Ho finito wallride Ma sono seconda Quindi qualcun altro di voi l'ha finito Eh beh, indovina Tu Ovvio E allora che cavolo vuoi che ti lamenti? Era impossibile No, l'ho finito Ma era così facile Checkpoint Ma io ho un quarto Raga C'è la prima volta che l'ho fatto L'ho fatto proprio prima volta completato Non sono mai caduta Devi toccare il meno possibile Allora io lo dico adesso Questa gara è normale Questa gara è normale Finalmente possiamo farci una bella gara normale E perché c'era scritto che era per i pro però? Non lo so Perché noi siamo dei pro Siamo dei pro noi Per quello riusciamo a farla Io stavo a via tutte le gare fino ad ora Io neanche una raga Ti ricordo È il mio record di non arrivato raga Sono un fenomeno Porca miseria Sono un fenomeno Adesso non fai È difficile? Eh C'è la stessa cosa di prima Però in discesa Che bomba Sei morto? Sì Io non sono ancora arrivato Devo stare zitto per forza Adesso non ce la faccio No raga no Marchio t'ammazzo Ogni volta che lo dici Io cado Ziz Anche voi Lasciatemi concentrata Sì ma io ho zero punti raga Voglio finire un accidenti di gara oggi È possibile che non sono ancora arrivato? Non ho fatto nulla di male Neanche gareggio io quando gioco con voi Quindi Raga non sono ancora arrivato io Dove? A quelle world ride che siete voi Dove sei finito Marci? Io sono a 50 secondi da voi Eh Quello che succede quando c'è lì a gare Finito world ride maledetto Mi sono schiantato Anch'io Fere Uh Meno male Quindi Marci è vicino Ma comunque anche Marci lo sta facendo adesso Vi sta recuperando eh No non mi recuperate Fatteno arrivare quarto a quell'infame Raga non mi recuperate vi prego Ma sei prima Fere? No è seconda Vorrei arrivare seconda Non l'hai ancora capito chi è il campioncino di questa playlist? Eh Campioncino supremo SF il magnifico SF il campioncino Infatti dovrebbe sti cambiare O me in SF il campioncino È troppo lungo Ah perché è il magnifico Infatti è il magnifico Finito Stef? No Però c'è un pezzo molto bello Quando finisce ragazzi? Vabbè diciamo che questa gara vale tutto quindi No non vale niente E sei un ultimo eh? Fere c'è un pezzo da uuuh E non c'è Cioè se lo fai Dirai uu Ok vediamo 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 se lo fa anche lei Magari non ci arrivi No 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 ci arrivi ci arrivi Viene da farlo eh È questo? È per forza No lo farò Se vuoi farlo tu Stef Visto come stai riguardando Eh no sto guardando a Marci Allora Fere Uuuuh Lo faccio io E inizio Ho finito maledetti Quindi io non finirò No no tu finisci tu finisci No non finisci Sei vicina sei vicina Sì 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 Non finire Marci Per arriva quarto Finalmente Punti pesanti Eh vabbè ma Importante ragazzi Tanto io non avevo intenzione di vincere le scelte Io volevo farvi vincere a voi Mi sembra onesta Ma dobbiamo rispondere davvero ragazzi Però posso dire una cosa Chi lo banna da chi lo bella Questa gara No questa gara meritava tutto Meritava tutto Tutto ragazzi meritava Era carina Allora ultima gara Ringraziamo gli dei che esistono Che ci stanno salvando E che questa playlist era solo da 6 E non era da 60 Tranquilli che ce la si fa Raga Perché abbiamo sto veicolo? Perché è bello Ma? Certo? Raga Vabbè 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 Sto male Non mi esprimo A me non viene più neanche da ridere Ve lo giuro Sono in un Sei un cane Perché devi allungare questa agonia? Come se vi perdete in questi video Il rassunto è Sei un cane Fine Non è successo nient'altro Steffo? Uh ragazzi C'è il doppio poso Sei un maledetto Se vedi che uno sta andando Perché ti ci metti in mezzo? Bellissima sta gara No stef aspetta Giuro c'è un checkpoint Vai calmo È bellissimo Sto perso raga Preso? Sì sì Ok No ho visto il terzo buco No occhio non cadere Sono caduto Bellina sta idea però Madonna Bellissimo Si sono bloccate le ruote Ragazzi lasciatelo parlare da solo Vi prego Ma come si fa sta roba? Eh beh guarda come sono bloccato io Oh mio dio Ah perché si cade una ruota dentro? Sì sì Sei spacciato Se però altrimenti vai fuori Sei spacciato Scusate Uh Eh stavo prendo il checkpoint ragazzi Però poi ho mollato l'auto Perché avevo pora di farti sbandare Ragazzi da te ne hai pienissimo Ok Ma Marci è tutto su Marci dov'è? No ragazzi È bellissima La gara è la più bella che abbia mai fatto Eccoci Allora Concentratissimo No raga ma non è Cosa feria? Non è possibile Questa è super parkour raga Ho mal di gola da quanto sto urlando oggi Sì anch'io ho mal di gola Cioè già ce l'avevo Ma è peggiorato Dai Steph questa è bella Marci mi ha fatto peggiorare il mal di gola No vi prego questa è bella Dai come fate a dir di no? Allora Ok No raga a metà A metà Calmati Ferre mi hai fatto paura Basta mi sto No No non parlo più Eh questo pezzo è tosto Questo pezzo è tosto pure per me Pure per me È ultimo Ma chi è ultimo? Tu Questo cane Io sono primo da moto Ti prego Eh l'hai premuto troppo tardi Sono di una contro Ho le mani tutte sudate raga Dal Davvero Dallo stress Che mi ha provocato Eh ormai Eri anche tu così eh Vai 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 Non hai ancora capito come si fa Bello Sì ti devi appoggiarti a sto robo Però non si è Con la ruota di davanti Non con quella di dietro Eh sì Poi c'è pure l'ingorgoli davanti Togli e ti va Ok Io sto pezzo l'avevo già fatto Il problema è che non c'è il check point per dopo Dai macchina No raga questa gara è veramente bella comunque non potete dirgli no dai Siate seri per favore Almeno voi fan Fan per favore Non cercare i fan Ma perché anche loro piacciono ste cose Perché loro guardano Non giocano Fatto Com'è dopo Stefano Mi devo fare qua Scusa C'è peggio di prima Mark No c'è un pezzo ancora più difficile di quello Mark e Stefano Mark ti prego non farmi cadere No Fera aspetta perché c'è un salto da fare No io sono nella parte più esterna possibile Fatto Ti sto lasciando andare Ti sto lasciando andare No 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 Vabbè io vado Bello No ma Dove sei Non avevo capito che era così Mark Per questo che aspettavo Allora ti faccio fare tutto Ah ma Stefano è qui da me raga Tu non hai capito come funziona qua Questo pezzo è tosto Ok C'è un pezzo che è bello tosto Non lo posso più fare ragazzi Mustang Concentrati Come faccio a vedere quel segnale di stop maledetto Ti ho fatto a buttarti su Ma lo stavi facendo Ma porca miseria No l'ho fatto a posto davvero Tanto impossibile aprire Stefano Come va? Che l'ammazzo Anche Stefano già fa più comunque Lo vedo Ma raga quanto dura sta gara? Tanto Eh no ci siamo quasi Dai Fermati No raga Poi perché usiamo auto così grosse per dei parkour Io non capisco Ok Stefo devi parlare però Non posso O finisco o parlo Scegli il pacchetto che vuoi di Stefano Una delle due ti posso dare No devi fare entrambe le cose Ma se tu sei più zitto del gelino Ma non è vero E mi è morto Dalla vergogna No non è vero Io sono contento delle gare che ho scelto Ma meno male Non riesco a fare neanche questo C'è in curva sta roba è impossibile Tranne la seconda Questa qui sono contento E se mi lancio da qui? No Non ce la faccio più C'è Cerca pure di buttarmi giù ragazzi No no Vabbè Cerca pure di buttarmi giù Capite? Come se non bastasse la gara da sola Freno Ce l'hai fatta Stef? No No ma Cioè Raga Voi non potete Neanche immaginare Che spettacolo questo Tipo un mini wall ride No raga Non fa per me il parkour Basta Io mi arrendo Non fa proprio per me Non ci riesco Stef ha smesso di parlare Margi non parla No io sto parlando Ma io parlo tranquillamente Perché secondo me Il mio gameplay sarà con la musca Non ce la faccio più Il mio gameplay sarà con la musca Ma no Vorrei vedere poi la sua faccia in webcam Quale sarà con il musone Concentratissimo Ce la faccio più raga Basta No ma sei ferro Tranquillo Cosa ho fatto di male per dover fare queste gare? Io non riesco a fare il parkour Lo sa chiunque nel mondo No Comunque io seguito le direttive di Stef Fino prova contraria Su cosa? Ma mi hai detto Ho detto io ciao Mi faccio queste gare qua Cosa fai? E tu mi hai detto Cerca delle gare Mettiamo giù dei conetti E facciamo una gara nell'aeroporto Sono d'accordo No ragazzi Dopo c'è un pezzo veramente impossibile Marci non lo vedrò mai quel pezzo Niench'io Io me la faccio a piedi da sotto Però io da te Da te mi aspettavo di più Ti è appena caduto Guardalo guardalo Porca miseria Mi fa venire Vabbè Il Titanic mi sente in persona Ti prego Calma Calma Così Miriamo E andiamo Raga non potete non parlare Io continuo a ripetere Migliore ho scelto Chi è quale Marci Marci ha finito Quel pezzo che non ci va a finire Eh lo vedo Sta andando dritto Ma perché non sali? L'hai superato quel pezzo Eh Ti prego dimmi Ma dove cavolo sto finendo in Guatemala Ok raga sono all'ultimo checkpoint Vai Uff Questo è difficile Questo è veramente difficile Quante volte l'ha detto ragazzi? A ogni livello Poche perché per me è facile questa gara Ci vuole tempo ma non è così difficile Ciao fa apposta Sì sì No ma non è vero Ma non è vero Marco diglio che schiena me davvero Io non mento raga Fa zitto Non so più cosa dire Siete tutti muti No io no Ma non è vero Io non so Sono concentrato Ma anche stefalo sento il respirare Capito? Ma cos'è sta roba di saliscendi? Marcia conclusa Marcia conclusa Per me era facile Io voglio Dillo anche a stef che era facile No io lo voglio aspettare stef Secondo me non era tanto indietro di me Ah stef è qua raga Ma dai Te l'hai guardato per cercare di river primo Marco è scarsissimo Vado a guardare Marco raga Vai Non tornare No Marco qua non devi stare dritto di stare Ma è ancora peggio Quando ti dai consigli Marco è la fine Aspetta Vado a vedere stef Va che mi No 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 non guardare Rimani lì Rimani lì Raga appena sei andato Appena Ciao arrivederci Mai più Marci Non so cosa pensare a me Ciao Ciao